perché noi non vogliamo più che ci impongano delle politiche che non abbiamo scelto. Perché noi non vogliamo più che ci impongano sotto la pressione dei verdi la decrescita, lo smantellamento della nostra industria nucleare decarbonizzata che potrebbe facilmente garantire ai nostri paesi un'indipendenza energetica e per il popolo costi di bollette sostenibili. L'assurdo divieto dei motori termici che finirà per rovinare le nostre industrie automobilistiche e invece favorirà il termoclima. L'obbligo di limitare le nostre produzioni agricole nazionali a costo di una maggiore dipendenza dalle esportazioni extraeuropee e la restrizione dell'allevamento. Meno cibo, meno energia, meno industrie e meno figli. Ma che bel bilancio in effetti è quello dell'Unione Europea. Inoltre, dietro al progetto di Bruxelles c'è un'incredibile riduzione delle nostre libertà. La libertà di andare e venire, la libertà di pensare e di dire, di esprimersi, la libertà di progettare, produrre, la libertà di avere successo. E per finire, la libertà assoluta di trasmettere ai nostri figli un paese che sia più bello, più prospero e più radioso. Noi difendiamo la nostra arte di vivere, le nostre tradizioni, i nostri usi e costumi, i nostri codici, le nostre gastronomie, insomma, la nostra identità. Tutto che fa quello che noi siamo. Noi difendiamo i nostri paesaggi contro la rovina portata dalle turbine eoliche. E noi difendiamo le nostre famiglie, i nostri figli, la nostra storia contro la minaccia del wokismo. E noi difendiamo le nostre figlie contro le minacce oscurantiste provenienti da altri luoghi e altri tempi. Difendiamo i nostri popoli contro l'ondata migratoria oggi organizzata. Difendiamo i nostri popoli come così brillantemente l'ha fatto Matteo, con così tanto coraggio e con così tanta combattività quando aveva il potere di farlo, riducendo in modo spettacolare l'arrivo dei migranti. Forse non sapete che in quel momento l'Europa intera guardava l'Italia, guardava il vostro paese con ammirazione, di fronte a così tanta determinazione. E noi, i vostri alleati, noi eravamo orgogliosi della Lega e di Salvini.